Ho occhiali per vedere la verità, dato che non sono abituato non li uso mai, solo una volta. Mia moglie ha dormito accanto a me, mettendomi gli occhiali la guardai. Il teschio scheletro sdraiato sotto le lenzuola russava accanto a me, accanto a me. L'osso rotondo sul cuscino aveva i capelli di mia moglie, con i bigodini di mia moglie. I denti magri che rosicchiavano l'aria a ogni russare avevano la protesi di platino di mia moglie. Ho accarezzato i capelli e sentito l'osso, cercando di non entrare nelle orbite. Non c'erano dubbi, quella era mia moglie. Ho posato gli occhiali, mi sono alzato e ho camminato finché il sonno non mi ha abbandonato e sono tornato a letto. Da allora penso molto alle cose della vita e della morte. Amo mia moglie, ma se fossi più giovane diventerei un monaco.